Dovrai dire che sei un giorno d'estate? Tu sei molto più amabile e più lieve. Le gemme in maggio al vento vanno sciupate e il corso dell'estate è tanto breve. L'occhio nel cielo a volte scotta alto che spesso quel suo oro vedi astento. Qualsiasi bellezza perde il suo smalto, per caso o naturale mutamento. Ma la tua eterna estate non sfiorisce e mai tu perderai la tua armonia. All'ombra della morte non svanisce chi sopravvive nella mia poesia. E finché esisteranno occhi e sospiro, tu, vivo, in questi versi avrai respiro. All'ombra della morte non sfiorisce chi sopravvive nella mia poesia. Grazie.